Siamo partiti con il piede giusto, i giudici e i fascicoli sono in sede, i traslochi sono stati ultimati e le udienze alla riapertura dopo la pausa estiva si terranno regolarmente. Parola del neopresidente del Tribunale di Treviso, Aurelio Gatto, che assicura come la chiusura delle sedi distaccate di Castelfranco, Montebelluna e Conegliano non avrà ripercussioni sul servizio giustizia offerto ai cittadini. Sì, i traslochi sono ultimati, penso che sì, settimana al massimo, insomma, vengono conclusi, il materiale è qua, i giudici sono in sede e le udienze verranno regolarmente tenute alle date fissate davanti ai giudici assegnatari dei fascicoli. Questo spero che accada, così dovrebbe essere. La riforma che ha ridisegnato la geografia della giustizia in Italia, oltre a portare a Treviso tutto il lavoro degli altri tribunali della Marca, ha spinto il neopresidente a istituire una terza sezione civile, alla quale sono stati provvisoriamente assegnati tutti i giudici provenienti dalle sedi distaccate che hanno chiuso i battenti. Ecco, si è pensato di costituire con i giudici provenienti dalle sezioni distaccate che già esercitavano funzioni civili, si è pensato di istituire questa terza sezione civile per favorire la specializzazione tra le sezioni dei magistrati. I problemi del tribunale però sono ben distanti dall'essere risolti. Il rapporto tra i magistrati in organico e il numero dei cittadini rimane uno dei peggiori in Italia, comunque il più basso del Veneto, segno che le risorse in termini di personale sono del tutto inadeguate rispetto alle esigenze reali, scoperture che il presidente Gatto ha definito croniche ed endemiche, non di certo occasionali. Ecco, io posso solo dire che su 30 giudici ne mancano 5. Tutto questo in condizioni di inadeguatezza storica dell'organico e previsioni difficili, negative, perché ad esempio anche quest'anno non sono stati banditi concorsi per magistrati.